Bello a tutti ragazzoli e benvenuti in questo nuovo video di Formula 1 2020 Questa è la seconda stagione, signori, e siamo al terzo gran premio, ovvero quel circuito del Vietnam Signori, io sono maullo941, vi ringrazio per... vi ricordo di iscrivervi al canale Vi ricordo di fare un salto sul mio secondo canale, mi trovate come maullo941bis Vi ringrazio per i like, per i commenti, per i suggerimenti e per il supporto che date al canale e alle serie Vi ricordo di seguirmi sui social, mi trovate come maullo941 sia su Instagram che su Facebook Dove tramite social vi aggiorno su quando escono i video e su quando siamo in live Se su questa piattaforma che su quella viola Di solito qui su YouTube mi trovate ogni sera alle 21 in cui giochiamo assieme Detto questo, signori, dato un'ultima cosa, dato uno sguardo ai link che ci sono in descrizione al video Per rimanere sempre connessi con il canale Detto questo, signori, siamo al circuito del Vietnam Io, come al solito, mi andrò a fare le prove libere off camera E quindi noi ci vediamo qui pronti per andare a fare insieme il giro di qualifica Bella raga Ok, signori, allora io ho fatto le prove libere Che non sono andate benissimo perché il gran problema è bello Il problema è che c'è una parte del circuito che sono delle curve veloci Che io non so assolutamente fare Però vediamo, vediamo cosa riusciamo Vediamo come finisce, signori Vediamo come finisce Facciamo questo giro di qualifica E vediamo se riusciamo a piazzarci bene Perché secondo me c'è un grande rettilineo In cui si può utilizzare il DRS In cui saranno facili i sorpassi Vediamo però se dovessimo riuscire a qualificarci in una buona posizione Secondo me partendo davanti potremmo avere più chance L'importante è una cosa fondamentale è non rompere l'alettone, signori Una cosa fondamentale è non rompere l'alettone in questo circuito Perché in questo circuito l'alettone è fondamentale C'ha queste curve così veloci Che non ti lasciano scampo E qui già abbiamo sbagliato terribilmente Ecco, come sbagliare tutto? Perfetto Va bene, va bene, siamo quinti Dai, dai così, con calma, con calma, con calma, con calma Vediamo da un'ottima prestazione Dai, dai, piccolo taglio della curva Ma non fa niente Dovevamo recuperare Dai, cazzarola, gira, macchinina Mamma mia, che piantata sta macchina Dai, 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 siamo primi, verola, dai Dai, non penso nella pole position, signori Non penso di riuscire a fare la pole position Perché è qualcosa di impossibile C'è questo lungo rettilineo In cui puoi azionare il DRS da metà in poi E qui saranno cavoli amari Qui ci vuole tanto motore Cosa che noi non abbiamo Cosa che noi non abbiamo Però Si fa di necessità virtù, signori Di necessità virtù Esistono le sportellate Eventualmente per difendere le proprie posizioni La parte complicata Inizia da questo punto in poi Non tanto questa curva che è facile E carina e coccolosa Inizia da questo punto in poi Vedete, queste curve sono curve da fare in velocità Io non le so fare queste curve in velocità Sento i muretti che si avvicinano Nel mio alettone che parte Come se non ci fossero domani Ecco, qui abbiamo sbagliato pure un pochetto Va bene Riuscissimo a partire fra i primi dieci Signori, già sarebbe per me un successone Riuscire a partire fra i primi dieci Dai così Siamo secondi Siamo quarti Questa è l'ultima curva che va fatta pure in pieno E noi abbiamo preso il muretto Come se non ci fossero domani Bella così Va bene Quindi con il muso Distrutto all'ultima curva Va bene Va bene Dobbiamo tirare anche il freno Anche lì, signori Non so Forse dovremmo modificare qualcosa la macchina Ma non abbiamo mai modificato nulla E quindi andiamo avanti così Siamo quinti Siamo quinti Lewis, Bottas, Albon e Verstappen Davanti a noi Le Ferrari sono ottava e nona Mi sa che quest'anno il motore Ferrari non è il massimo Ghiotto diciassettesimo Ghiotto diciassettesimo Dai Speriamo che faccia una buona gara, signori Inizia a risalire piano piano la classifica Ghiotto Dai Dai Noi la macchina piano piano la stiamo modificando Anche se l'ultima volta c'è stato un problema nello sviluppo di un pezzo Infatti dovremmo riavviarlo Poi a fine A fine ai gran premio Però Oh Giorgetta Così subito Dopo le qualifiche Non mi resiste più la questa ragazza E sono arrivato tanto veloce in qualifica Se ve lo dicesse Nessun segreto La macchina ha spinto A avere una grande squadra Che lavora Instancabilmente per tirare fuori Il meglio della squadra Dai così Dai così Diamo fiducia a tutti Sai che invece sui muri La macchina scivolava Non è il tracciato migliore per questa macchina La parte del tale se ne accorgerà E effettivamente Ci manca sia la potenza del motore Che Qualche altra piccola Botta di fortuna Va bene signori Non perdiamo altro tempo E ci vediamo in pista Ok Tom ci ha detto apparentemente Dovremo Abbiamo fatto dei buoni punti Alla scorsa parte della gara E spera di riuscire a terminare Nella top 10 Ci spero pure io zio Speriamo di riuscire ad arrivare Tra i primi 10 Dai così Concentrati signori Siamo quinti Però dai Dai Io ci credo Signori Io ci credo Io ci credo Io ci credo Ce la possiamo fare signori Se partiamo bene è fatta Se partiamo bene è fatta Se partiamo bene è fatta Dai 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 Siamo dal lato sbagliato Però della pista Dai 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 Bellissima la partenza Signori Mamma che scatto Mamma che scatto Infilati Bello così Bello così Bello così Subito Subito Siamo primi signori Dove macchinina No dai Ma quanto sei stronzo Ma mi dite come ho fatto A rompere l'alettone L'alettone destro Se l'ho colpita a sinistra Ma dai Grande partenza signori Grande partenza Andiamocene Andiamocene Come se non ci fosse un domani Andiamocene signori Andiamocene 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 No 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 Chi è? Albon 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 mio Tu lo sai che non ci puoi stare qua Albon mio Non ci puoi stare qua Dai Ecco avvertimento per collisione con Albon Non è colpa mia Cosa ci fa Albon un secondo? Dai va bene Va bene Va bene Va bene Va bene Va bene Non creiamoci problemi Dai Dai vabbè Qui Lui è molto più potente Lui ha un motore più potente Dai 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 Devo mantenere l'interno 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 Dai dai Che resistiamo Resistiamo col motore Il motorino Ferrari resiste Eppure magari i freni Sarebbe tanta altra roba Dai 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 così Dai così Dai così signori Dai dai Scarica il DRS Scarica il DRS a terra Dai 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 Occhio alla parte difficile signori No non abbiamo Ci manca un pezzo da lettone Ci manca un pezzo da lettone Dai così Con calma, con calma, con calma Gestiamola, gestiamola, va bene, va bene Va bene Si è avvicinato ma non è un problema nostro Si è avvicinato ma non è un problema nostro È un problema suo che ci deve superare, signori Noi siamo davanti Lui si deve preoccupare di superare la maulo racing Dai, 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 papa maulo Dai, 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 dai Occhio a questa curva che è malefica Ok, dai così Primo giro andato, signori, siamo primi Tantissima roba Tantissima roba Non ci avrei scommesso una moneta Non ci avrei scommesso assolutamente niente Niente Una partenza spettacolare Dai, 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 dai Accelera, accelera, come se non ci fossero domani Dai, dai, bella questa curva L'abbiamo fatta benissimo, signori Chi se ne frega, tagliala No, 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 ma fa Dai, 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 drs, scarica il drs Ok, al buone, a sette millesimi Calma, signori, calma Concentrati Concentrati, signori Occhio alla curva, occhio alla curva Dai, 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 dai Tieni, la, tieni, la, tieni Ok Dai, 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 dai Bella così Bellissima, signori Vai col drs Scaricalo, scaricalo, scaricalo a terra Scaricalo a terra Il drs, questo, eh No, non è il drs Questo è l'ers Faccio confusione, signori Faccio confusione Chiedo perdono Chiedo schiuma Chiedo schiuma Sono un attimo agitato Sono un attimo agitato Attenzione Al dietro si stanno Si stanno ammazzando Albon e Bottas E questa cosa fa bene a noi Questa cosa fa bene a noi Che riusciamo a prendere secondi importanti Su Albon che secondo Dai così Dai così Dai così, signori Anche se poi Una volta che Bottas parta Passa, secondo me Ci verrà a prendere Senza troppi Senza troppi Ah, frena brutta Senza farsi troppi problemi Dai così Si è riavvicinato Albon pesante Me l'ho detto, signori Quelle curve veloci Non le so fare Quelle curve veloci Non le so fare Dai così Dai così Dai così Ultima curva Ultima curva Ultima curva Dai così Scarica l'ultimo drs Che abbiamo Oers Come cazzo Lo si chiama Dai, dai, dai Non ci interessa Sapere chi ha fatto Il miglior giro Occhio che da questo giro Posso utilizzare Il drs Adesso sono cavoli, signori Dai, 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 dai Bella questa curva Dai così Dai come scorre la macchina Dai come Ma porca miseria Come scivolata male Dai, dai, Verstappen Il miglior giro Attenzione a Verstappen Attenzione a Verstappen, signori Attenzione a Verstappen Che può Rompere le scatole Dai, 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 dai Bellissima così Dai, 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 dai Accelerazione totale Dai, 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 dai Famola bene Famola bene Esci E dai Di Earth Dai, che ci abbiamo Più di un secondo No, no Abbiamo perso Nell'ultima parata Del giro Vabbè, però Albon deve stare Attenzione a Bottas Più di preoccuparsi di noi Deve stare Attenzione a Bottas Albon Dai, tienilo Albon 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 Tieni Bottas Tieni Bottas L'addietro Tieni Bottas L'addietro Tieni Bottas L'addietro Dai, così È passato Mamma mia Adesso Bottas Ci viene a prendere Signori Ci viene a prendere Come se non fosse Come se non ci fosse un domani Ci viene a prendere subito Bottas Ci viene a prendere subito Signori Ecco, perfetto No, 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 no Fermi, fermi tu No, no, no Ho fatto carambola No, no, non ci sto Non ci sto Non è errore mio Va bene Ma non ci sto Non ci sto Dai Non ci sto Stiamo a fare una grande gara Dico Perdere per questa cretinata No Se devo perdere Devo perdere perché M'hanno superato Non perché Sono stato scemo Di andare a sbattere Contro un muretto Dai, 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 dai Dai, dai, dai Dai, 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 dai Dai, dai, dai Dai, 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 dai Dai, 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 dai Cercissimo a tenere Anche mezzo secondo di vantaggio Su Bottas Cosa che non riusciamo Perché già siamo a 30 400 millesimi Mamma che l'abbiamo presa male Sta curva Non ho più di arresto Non ho più È arrivato Bottas Signori È arrivato Bottas È arrivato Bottas È arrivato Bottas E chi glielo dice Deve stare dietro a Bottas Chi glielo dice Deve stare dietro a Bottas No, col DRS ci svernicia Ci svernicia col DRS Signori Decisamente sì Decisamente sì Col DRS ci svernicia Bottas Guardalo già come è carico Guardalo come è carico a pallettoni No, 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 no Te devi stare là dietro Bottas mio Te devi stare là dietro Ci svernicia male Signori Ci svernicia male Ci svernicia male Posso fare Spararmi L'ERS qui Sperare che lui Sperare cosa? Posso sperare nulla Dai, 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 dai Se teniamo qua è fatta Se teniamo qua è fatta Se teniamo qua è fatta No, frena giusta, macchinina Non ci credo Non ci credo Non ci credo Non ci credo Dove mi ha superato Dove mi ha superato Ma ti devi levare Ti devi levare Bottas Ce l'ho io al territorio interno Dai, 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 dai No, vabbè, dai Questa è una sportellata irregolare però È una sportellata irregolare Collisione Ma perché mi da sempre le collisioni? Non c'entro niente No Allora, Albon Te devi levare dalle scatole Albon mio Non è perché ora passano È passato Bottas Te non sei Bottas No, dai No, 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 no No, non ci sto Non ci sto No, non ci sto Dove cazzo la stava a guardare? Porca miseria Dai così, dai così Albon è sempre secondo Quando sta per iniziare l'ultimo giro Dai così Difendiamoci con gli unghie e con i denti, signori Bruttissimo giro abbiamo fatto Abbiamo fatto un bruttissimo giro Abbiamo fatto un bruttissimo giro Anche Albon che torna a rompere le scatole Non andiamo lì ad elettore interna Va bene, va bene Guardiamo che tutto questo Bottas è il campione del mondo in carica Quindi Piccolo taglio di curva Ma che ci sta? No, no, Albon Dai, passa Passa, passa, passa Che ti rinfilo da questa parte Passi, sì, sì Passate Fate, fate gli esperti Fate gli esperti E io ripasso di qua Grazie, gentilissimi Grazie, gentilissimi Ehi, ha tagliato la curva Zio Non glielo dai la penalità Perché ha tagliato la curva? Ah, certo Se ero io Era già 8000 penalità Dai, dai, dai Apri, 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 apri Dai che si stanno ammazzando Dai che si stanno ammazzando Alla dietro E non pensano a me Dai che si ammazzano Alla dietro E non pensano a me Dai, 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 dai Dai come se non ci fossero domani Dai come se non ci fossero domani Spingi macchinina Spingi Dai, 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 dai Bella frenata qui Ok Vai, vai, vai Accelera, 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 accelera Accelera, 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 accelera Ricciardo è superato per staff Che cosa cazzo non è successo Alla dietro, signori Una cacciaare è successo Ma io perché mi metto a guardare Ma io perché mi metto a guardare La classifica quando non la devo guardare Qualcuno me lo spiega Perché mi metto a guardare la classifica Quando non la dovrei guardare Qualcuno mi illumina Mi metto a guardare la classifica Delle macchine Quando non la dovrei minimamente guardare Dai, calma L'ultima curva, signori L'ultima curva, l'ultima curva, l'ultima curva L'ultima curva, l'ultima curva Scarica a terra tutto lo scaricabile Dai così, signori Secondi Secondi Risultato memorabile Bellissimo, signori Risultato memorabile Fantastico Fantastico Va bene così Più del giorno con Così a casa Noi siamo partiti quarti Abbiamo fatto metà gara primi Arrivo a secondi Però miglioro in campo con Va bene Miglioro in pista con Va bene Sì, qua festeggia Ma dai Vi ho fatto vincere, signori Li ho fatti vincere Li ho fatti vincere Li ho fatti vincere Guardali Ricciardo La Renault Al terzo posto Albon che fino ha fatto Non si sa Non ce lo chiediamo, signori Tanto Ci leveranno tanti di quei soldi Perché abbiamo distrutto mezza macchina Però va bene Va bene così Grande Papo Maullo che festeggia Festeggiamo tutti assieme Bella così Bella così, signori Dai, dai, dai Ottimo, ottimo Ottimo risultato Ottimo risultato Classifica finale Noi siamo arrivati in secondi Ricciardo Verstappen, Sainz Leclerk Ocon De Vries Vetter, Kiviet, Gaslip Ma suscita, tredicesimo Ghiotto, sedicesimo Grande Ghiotto Ha conquistato una posizione Recona impenalizzato Hamilton, ventunesimo E Albon E Albon 22esimo Mi sa che l'abbiamo buttato fuori Albon, signori Vabbè, non è un problema nostro Non è un problema nostro Oh, Giorgetta Giorgia, Giorgia, Giorgia Eh, sì, sì, sì Non mi posso lamentare Eh, la macchina è agile e leggera Dai così Dai così Dai, dai, dai Prima avevamo detto cose brutte Eh, diventare prevedibile La nostra proprio unit, signori Parliamo bene del motore Meno, famo, famo punti Eh, ti abbiamo sottolato tutti No, vero Ma posso tutti La squadra ha avuto fiducia in me È bello poterla ripagare Dai, dai, dai Siamo così Siamo così Oh Eh, è una sorta botta amichevole Dai, ma ci si vuole tutti bene Era solo un gioco goliardico Dai, Giorgetta Dai, dai Va bene così, signori Buono, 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 buono Ok, signori Gran premio che è andato Rinnoviamo lo sponsor Sì, dai Ora sì, rinnova Che però mi stanno sparendo tutti Alla livello Devo rimetterli, signori Con il rinnova sponsor Mi spariscono gli sponsor Dall'arrivere Va bene, signori Detto questo Io vi ringrazio per questo video Vi ringrazio per i like Per i commenti Per i suoi genitori Per il supporto Noi ci vediamo sempre qui Sul canale Per un prossimo contenuto Bella raga Ciao